Buonasera coach, intanto complimenti per la vittoria, prime impressioni di questa vittoria sofferta ma portata a casa. Una gran battaglia come sempre quando si viene qui, nel senso che non guardo mai la classifica quando vengo qua, perché è una squadra che, a prescindere da qualsiasi cosa, anche dall'andamento della partita, mettono sempre il 110%, quindi eravamo pronti a questa battaglia. A tratti non l'abbiamo dimostrato, poi per fortuna siamo riusciti a stare lì con la testa e portarla a casa un pezzettino mignon alla volta. Classifica che sorride a Junior San Marco, una buona posizione anche di tranquillità, e quindi su cosa devono migliorare queste ragazze anche per magari alzare per il futuro e per le prossime stagioni l'asticella? Diciamo che è un campionato che dà poca soddisfazione, perché passando le prime due è un campionato che si chiude troppo presto a mio avviso, e quindi diciamo che si è già iniziato a parlare per il futuro. E il futuro non so neanche il mio, quindi è difficile giocare in queste condizioni qua, dove non hai niente dal quale giocarti, stai ancora parlando per il futuro. Per me, come soprattutto per le ragazze, nel senso che giocare e non avere uno stimolo in più è molto molto difficile. Quindi io sono contentissima di questa vittoria, hanno dimostrato che comunque la volevano, perché una squadra che viene qua senza un vero obiettivo e che non lotta per niente è facilissimo perdere questa partita, quindi sono contenta di averla portata a casa e che abbiano dimostrato carattere, ecco.